Non mi sono dimenticato delle volte che mi avete bullizzato. Mettevate in un angolo e ridevate di me. Non mi sono dimenticato delle volte che mi avete bullizzato, mi mettevate in un angolo e ridevate di me. I versi di Gerry Asani, giovane artista che convive dalla nascita con una paralisi cerebrale, risuonano come macigni nella sala capitolare della Scuola Grande di San Teodoro. È la giornata contro il bullismo e il cyberbullismo e a Venezia, tra le testimonianze dei giovani che ne sono stati vittime, c'è anche la sua. Bullismo, cyberbullismo e più in generale fragilità e problemi grandi e piccoli sono sempre più diffusi tra giovani e giovanissimi. Ad esempio su una classe di 22 bambini e bambine, parliamo della scuola primaria ma anche della scuola secondaria di primo grado, in 16-18 iniziano a piangere e ci raccontano quelle che sono le difficoltà. Alcune volte derivano dalla famiglia, altre volte derivano proprio dall'ambiente del gruppo dei pari. Fondazione Libra è un'associazione senza scopo di lucro che raccoglie le fragilità e le storie di bullismo e cerca di risolverle. In sala c'è anche il prefetto di Venezia, Darco Pellos, e molti esponenti del mondo politico. È un tema, questo, che è molto delicato. Che cosa possono fare le istituzioni? Possono fare tantissimo. Io ci ho fatto una legge, la 150 del 2025, che parla di sensibilizzazione, parla di prevenzione, parla di consapevolezza e soprattutto parla di riconoscere e di denunciare subito. È una legge che parla di bullismo, di body shaming, la denigrazione del corpo fisico. Abbiamo avuto degli episodi di cronaca terribili, dei suicidi di giovanissimi ragazzi e quindi l'attenzione deve essere massima. Le cronache degli ultimi anni poi hanno rilevato una preoccupante degenerazione di baby gang che progressivamente ampliano il proprio raggio d'azione fino ad infrangere norme del codice penale. Nel nostro ordinamento il minore è già perseguibile penalmente dai 14 anni in su. Magari questo a volte nemmeno lo si sa. Ma l'intervento che ad esempio invece ci ha consentito anche nel recente intervento con il ultimo decreto legislativo di fare un'operazione interessante è quello di ampliamento dell'ammonimento che si potrà applicare dai ragazzi dai 12 ai 14 anni, chiamarli davanti al questore anche per i reati diciamo più bagatellari. E questa chiamata davanti al questore ovviamente sarà accompagnata anche dalla presenza dei genitori, i quali anche loro devono assumersi la responsabilità